Ben ritrovati o benvenuti. Continuano le recensioni a 33 gradi, 35 anche gradi, dipende, oggi fa un caldo maledetto. Allora, questa è un'altra Stag, dopo la Stag che vi ho proposto un paio di settimane fa, la Strato, che mi era piaciuta veramente molto. E ora è il turno di questa Stag LP Style, una Les Paul Style, che anche questa, devo dire, mi ha stupito. Io, come ho detto anche in quel video, consideravo Stag una marca fino a qualche anno fa, perché non le ho mai provate, però l'ho sempre snobbata perché la consideravo una marca, diciamo, piuttosto scadente, di quelle insomma da proprio entry level che si trovano su Amazon o su qualche sito. Ma come ho spiegato, da quando è stata acquistata da un gruppo belga, la qualità è cresciuta moltissimo e adesso se la batte e se la gioca nello stesso campo di Harley Benton, Eco e tutte quelle aziende che fanno appunto del rapporto qualità-prezzo il loro cavallo di battaglia, e Stag ci sta dentro benissimo sia come prezzo che come qualità. Allora, ringrazio prima di tutto Gold Music, che mi manda queste chitarre e anche altre per permettermi di farvele conoscere. Ecco, poi ovviamente le restituisco, però è un grande favore che mi fanno e spero continueremo questa bella collaborazione. Ok, volevo un attimo spiegare come sarà questo video. Ci sarà vari passaggi. Primo parliamo dell'estetica della chitarra, poi delle caratteristiche, delle sue caratteristiche, poi sentiremo i suoni puliti, distorti su una base e via dicendo, e poi tirerò le mie conclusioni. Io direi partiamo subito. Vi chiedo come sempre prima, se già non siete iscritti, di iscrivervi al mio canale e mi permetterete di crescere assieme a voi e portare sempre più contenuti come questo. Allora, l'estetica, beh, la vedete, è una bella chitarra. Adesso io, vabbè, ci ho lasciato il battipenna, anche se io tolgo sempre il battipenna, ma non essendo mia non mi permetto molto di metterci le mani. Comunque l'estetica mi sembra veramente bella, anche il mogano del corpo e del manico sono buoni, si vedono entrambi attraverso la vernice. E sì, è una bella Les Paul. A me piace anche questo spuntone arrotondato che non si trova su esempio Harley Benton o Eco, per ovviamente motivi di copyright, ma mi piace. Ecco, l'estetica, anche la paletta la trovo bella, assomiglia un po' a quella della Sire L7, che anche quella ovviamente mi piace. Ecco, come estetica io le darei un bel 7,5, meritato. Allora, andiamo a parlare adesso delle caratteristiche. Anche come caratteristiche, questa chitarra che si trova attorno ai 300 euro, e la trovate un po' dappertutto. Insomma, comunque le Stag non sono così difficili da reperire e anche da provare. Dicevo, caratteristiche: corpo, come dicevo, in mogano, sono 3 pezzi, ma in questa fascia di prezzo è normale, ma in ogni caso non influisce un granché. Il manico è in mogano. Ecco, la tastiera è in palissandro, e questa è una cosa che non è molto comune su questa fascia di prezzo. Di solito c'è l'alloro, c'è il Jatoba, c'è il pauferro. Loro usano il palissandro, ed è un buon palissandro. Insomma, finché vi parlo immagino che ci saranno delle foto che metterò poi. Anche il capotasto è in osso, e anche qui non è così diciamo logico che ci sia un capotasto in osso di solito in questa fascia di prezzo. O è in osso sintetico oppure è in plastica. Ci sono anche chitarre che hanno il capotasto in grafite anche su questa fascia di prezzo, ma non stiamo a entrare adesso nella questione. Un'altra cosa importante è che ha il push pull su entrambi i pick up, e sono dei buoni push pull che poi sentiremo.
Ecco, le meccaniche sono l'unica cosa che non mi è piaciuta perché non sono molto affidabili. Oddio, una volta che si sia accordata la chitarra bene, tengono abbastanza, però si sente lo scatto, non sono fluide e qui vabbè è un punto in meno per questa chitarra. Altra cosa che però è una mia cosa personale è che i pick-up sono ceramici, io non amo molto i pick-up ceramici, sebbene questi suonino abbastanza bene, dopo li sentirete anche voi e vi farete un'idea. Mentre la Strato aveva dei pick-up Alnico, che però non era specificato che Alnico era, per cui comunque Alnico. I ceramici comunque, se sono dei buoni ceramici, suonano bene. Questi, devo dire, non mi sono dispiaciuti. Il selettore a tre vie funziona bene, i toni vanno bene, il binding su tutto il corpo e sul manico, i tasti sono posati molto bene e non ci sono tasti ruvidi o cose del genere. Per cui direi anche come caratteristiche e costruzione potrei darle un 7,5, 8 anche qui. Sono voti secondo me meritati. Ecco i suoni. Andiamo adesso a sentire i suoni. Con questo caldo abbiate pietà di me perché non sono stato ore a suonare, no, ho il climatizzatore che non c'è praticamente, ho un ventilatore, ma guardate, solo per stare qui a parlare con voi sto sudando, abbiate pietà. Comunque dai, andiamo a sentire i suoni un po' puliti, distorti e via dicendo e poi tiriamo le nostre conclusioni. Niente male, andiamo a sentire i pick up splittati però.
i suoni di questa chitarra, a mio giudizio, sono convincenti. Come voto io arrivo a darle un 7 pieno, ecco, si può fare di più, sapete non amo molto i pick-up ceramici e in più qui ci sono anche dei potenziometri che sono proprio dei mini potenziometri che comunque fanno il loro lavoro, non dico nulla. Chiaramente qualcosa in più si avrebbe se ci fossero dei pick-up Alnico 2 o 4 o 5. Altra cosa che non mi è molto piaciuta sono le meccaniche, che non sono fluide, sono scattose, è molto difficile trovare l'intonazione, poi una volta che la si trova restano abbastanza, però mi aspettavo qualcosa di più e spero proprio, ma ne sono quasi certo, sia un problema solo di questo esemplare che è arrivato a me. Poi i push-pull vanno abbastanza bene, ricreano abbastanza quel suono un po' da single cut, sì, scusate, da single coil. E, sì, non si può gridare al miracolo, ma però fanno il loro lavoro. È una chitarra che anche come suonabilità è abbastanza semplice, abbastanza facile da suonare, la tastiera è piatta, non c'è scritto ma è sicuramente un radius da 12, non l'ho trovato scritto da nessuna parte, ma è un classico radius da Gibson, insomma. Ecco, per cui posso dire che è una buona chitarra. Le mie considerazioni finali, posso dire anche questo, avendo provato la Strato, trovo che il valore intrinseco delle due chitarre sia molto maggiore sulla Strato che su questa, nonostante questa abbia delle cose di prima qualità, dei materiali di prima qualità come il mogano sul manico e sul corpo e soprattutto una tastiera in palissandro che in questi tempi non è facile insomma da trovare, anche se da poco hanno di nuovo permesso l'utilizzo del palissandro nelle chitarre. Il capotasto in os è un altro punto in più, per cui è una chitarra che per 300-320 euro, che è il suo prezzo, è assolutamente il prezzo giusto. Ecco, ci sono, come ho detto, Harley Benton ed Echo che riescono a stare un po' sotto, però non offrono gli stessi materiali, per cui è un compromesso che dovrete decidere voi. Volete la tastiera in palissandro, prendete questa. Volete il corpo in mogano, prendete questa. Se vi va bene anche il corpo in naiato o in meranti o in altri legni, va benissimo la Harley Benton, mentre con la Eco io starei un po' più attento, perché Eco ha dei materiali che non sono proprio diciamo della stessa qualità. Il manico sì, spesso è in acero oppure è in acero americano, mentre la tastiera a volte è in American Rupana, che è un legno sì, molto economico, oppure addirittura in Techno Wood, che è quella mistura di legno e plastica, per cui una tastiera senz'altro economica. Mentre il corpo molto spesso in paulonia, e non lo so se ora potrei dire una stupidaggine, ma non so se nelle single cut Eco usano il mogano o altri legni, può essere che usino il mogano. Comunque con Eco questa è vincente, con Harley Benton dipende da voi, se volete palissandro e mogano andate qui, altrimenti va benissimo Harley Benton. La Strato invece la prendo, ecco. La Strato invece secondo me è veramente un buon investimento se volete una chitarra che suona bene, che può andare bene come muletto, ma anche può ottenere dei suoni assolutamente professionali andando a fare delle piccole modifiche, come può essere, che ne so, i pick up o il ponte, perché anche qui il capotasto è in osso, ricordo,
e il manico è in acero tostato, satinato. Ecco, forse è per questo che io ho un debole per questa chitarra, perché mi piacciono troppo i manici satinati. A suo tempo l'ho confrontata con la ST62 Harley Benton perché si assomigliano molto. Ecco, questa ha degli Alnico, credo siano Alnico 5, ma non c'è modo di sapere. E comunque, per arrivare alle conclusioni, devo dire questa chitarra promossa a pieni voti, un bel 8 pieno. Questa promossa anch'essa, ma con riserva. Ho parlato fin troppo, fa un caldo bestiale. Ci vediamo alla prossima con un'altra recensione o un altro video. In ogni caso, l'importante è che ci vediamo. Ciao a tutti!